Buongiorno, ben ritrovati in diretta come sempre per raccontarvi le notizie del nostro territorio, collegamenti con i nostri colleghi, servizi, tanta la cronaca, ma in primo piano come ogni martedì il nostro quesito di oggi che riguarda il caso Roggero. La Lega in pressing per modificare la norma sulla legittima difesa con il DDL Borghi che prevede la non punibilità di qualsiasi reazione a un'aggressione a mano armata in casa o in negozio, indipendentemente dalla proporzionalità dei mezzi usati, dalla persistenza del pericolo o dalla natura difensiva della condotta. Una proposta che fa discutere anche nel centrodestra. Allora, nel quesito di oggi noi vi chiediamo cambiare la legittima difesa e consentire ogni reazione. Se volete rispondere di sì lo vedete in verde 0422 1626 691, se invece volete rispondere di no in rosso 0422 1626 690. L'esito di questo quesito come di consueto nel corso della nostra trasmissione Ring questa sera. Ed ora andiamo avanti con la cronaca. 14 poliziotti del reparto mobile di Padova sono rimasti feriti a Bologna durante gli scontri con il gruppo di manifestanti per la mobilitazione organizzata per la morte del 42enne cittadino marocchino. Ci racconta tutto la nostra Marta Zatta assieme a Federico Cibotto per la parte tecnica. Marta, buongiorno, a te la linea. Sì, buongiorno Daniela, buongiorno anche ai nostri telespettatori. Esatto, sono disordini veramente ingenti quelli avvenuti ieri sera a Bologna, dopo che il sindaco di Bologna, Matteo Lepore, ha indetto questa manifestazione per ricordare il 42enne di origine marocchina Abderrahim Fakir, che nella serata di domenica è morto tragicamente. Ora si sta appunto indagando per ricostruire quanto accaduto, ma nel frattempo appunto ieri sera grandi disordini, lo vedete anche dalle immagini in diretta. La polizia, gli agenti si sono scontrati violentemente con i partecipanti di questa manifestazione che erano veramente in migliaia, hanno lanciato bombe carta, si sono scagliati con estrema violenza contro gli agenti che a loro volta hanno risposto lanciando lacrimogeni e intervenendo anche con gli idranti. Nella manifestazione hanno partecipato anche 14 agenti della squadra mobile di Padova che sono appunto rimasti feriti. Appunto tutto, dicevamo, è nato da quanto accaduto domenica, dove Abderrahim Fakir appunto ha perso la vita. Il 42enne stava appunto camminando lungo il quartiere Pilastro di Bologna appunto quando ha dato in escandescenza. A quel punto i condomini che vedendo la scena si erano insomma preoccupati per la scena, hanno prontamente chiamato gli agenti di polizia che intervenuti l'hanno bloccato dopo che aveva tentato di opporgli resistenza, l'hanno bloccato a terra legandogli mani e piedi. A quel momento erano intervenuti anche alcuni sanitari, ma l'uomo, almeno dalle prime informazioni raccolte, sembra che abbia avuto un arresto cardiaco ed è morto. Ovviamente è diventato un caso insomma anche politico, si sono scagliati veramente insomma da entrambe le parti politiche forti tensioni, e anche per quanto avvenuto ieri sera proprio a Bologna per questa manifestazione c'è chi chiede addirittura proprio le immediate dimissioni del sindaco di Bologna per insomma i gravi disordini avvenuti nella città. Noi abbiamo raccolto anche la testimonianza del segretario regionale del sindacato autonomo di polizia Maurizio Ferrara, insomma sentiamo cosa ci ha detto e poi la linea può tornare allo studio. A Bologna sono evidenti le responsabilità delle istituzioni. I poliziotti non possono essere strumenti delle opposizioni. Scellerata la scelta di autorizzare ed indire una manifestazione contro i poliziotti, in attesa che i fatti vengano accertati. In occasioni come queste tutti dovrebbero tacere per consentire una serena disamina dei fatti accaduti.
Ho sentito telefonicamente i colleghi presenti a Bologna ieri. I tafferugli violentissimi si sono protratti dalla sera fino alle 4 del mattino e il bilancio per la città è stato devastante. Oggi non consiglierei certo a mio figlio di intraprendere una carriera come questa. Troppo violente sono le piazze e troppo è la cattiveria che viene manifestata nei confronti delle forze dell'ordine. Dunque avete sentito 14 agenti feriti di Padova, abbiamo parlato delle tensioni dopo la morte del cittadino marocchino a Bologna, tensioni anche a Treviso davanti a Parc dal Negro, le parole, l'ira del sindaco, ma ci racconta tutto Cristian Arboiti insieme a Nicoletta Rizzetto per la parte tecnica. Cristian, buongiorno. Buongiorno Daniela, a te e a tutti i telespettatori di Antena 3 anche da parte di Nicoletta Rizzetto. Ci troviamo, come hai detto te, in via Venier davanti al Parc dal Negro il giorno dopo la tempesta e la quiete, ma non la quiete politica, perché le polemiche sono tantissime e tra l'altro alle 13:30 all'esterno di Casugana è già stato convocato un nuovo sit-in da parte dei manifestanti del centro sociale Django e delle varie sigle antagoniste della città. Cos'è successo ieri sera qui davanti al Parc dal Negro? Ci sono stati lunghi attimi di tensione, poi anche di scontri tra manifestanti e forze dell'ordine. Alle 19:30 era stata convocata, fissata, programmata un corteo, una manifestazione della formazione Prima i Trevigiani, una manifestazione che era stata autorizzata proprio per sollevare il tema della sicurezza all'interno e all'esterno del Parc dal Negro, più volte finito nella cronaca in questi mesi. Fatto sta che alle 5 del pomeriggio, minuto prima, minuto dopo, si sono presentati anche i manifestanti dei centri sociali, chiaramente con l'intenzione di impedire o comunque di limitare la manifestazione del gruppo Prima i Trevigiani, tacciati di fascismo, di essere degli estremisti. È stato un pomeriggio ad altissima tensione, sono volate parole grosse. Alle 19:30 c'è stata anche una carica di fatto della polizia. Manifestanti e forze dell'ordine si sono toccati e da lì appunto ne sono nati attimi di guerriglia urbana. Noi eravamo presenti con le nostre telecamere, quindi ritorniamo ai momenti concitatissimi di ieri sera.
Lo scopo di questa manifestazione non era solo il problema del Parco Nal Negro, che viene continuamente occupato da persone che non hanno diritto, perché il problema non è solo il Parco Nal Negro, ma è in tutta la città. Quello che noi chiediamo appunto è che ci sia una soluzione radicale per risolvere questo problema, che noi come unica soluzione conosciamo quella della reimmigrazione, cioè tutte le persone clandestine che vengono in Italia e non hanno nessun diritto di starci devono essere rimpatriate immediatamente. La reimmigrazione è un termine che viene utilizzato dal generale Vannacci, l'ha ripetuto più volte. Non è che magari l'idea di poter avere dei momenti di aderenza con Futuro Nazionale da parte vostra? Ribadisco questa cosa, il movimento, il comitato di riimmigrazione e riconquista viene prima del generale Vannacci. Dopo che lui abbia aderito, nel senso che voglia portare avanti questo progetto, noi ben venga. Stessa cosa vale per il nostro comitato, ovvero noi abbiamo le nostre idee, le nostre battaglie da portare avanti, se qualcuno ci dà una mano, ben venga. Noi siamo stanchi di non sentirci più sicuri a casa nostra. Ci sono un sacco di persone che hanno paura di entrare dal centro nel tardo pomeriggio piuttosto che la sera e abitano proprio qui a 2 passi, proprio perché alcune sono state molestate. Ho avuto modo di parlare anche con una studentessa universitaria che fa l'università qui di fronte, anche essa è stata molestata. Noi siamo stati un anno fa, io e una mia amica, aggredite qui, è sbucato fuori da dietro la colonna un soggetto in evidente stato di alterazione, minacciandoci con una bottiglia di birra e insultandoci pesantemente. Noi ci siamo spaventati, ovviamente era d'estate, alle ore circa erano le 23 e per fortuna stavano arrivando altre persone, quindi poi lui si è dileguato, però qui spesso di sera e anche in inverno, in orari 6:30, perché ormai è buio, ci sono soggetti che dopo la chiusura anche del bar stanno seduti ai tavolini e quando passi Lei non si sente sicura? No, io di solito chiamo mio marito e dico dai vienimi incontro, dobbiamo essere liberi di circolare, non sempre aver paura, chiamare a casa il marito, mi vieni incontro eccetera. Sì Daniela, rientriamo in diretta qui da Via Venieri il giorno dopo. Ti dicevo, c'è la quiete dopo la tempesta, ma restano chiaramente le conseguenze delle immagini e non solo delle immagini, anche delle parole che avete sentito. Qui con me c'è Marvin Nassari, che è titolare del Coco Café, che è proprio il locale qui all'angolo. Ieri pomeriggio voi eravate aperti. Sì. Che cosa hai visto, Marvin? Allora, noi eravamo aperti e intorno alle 3:30 è arrivato il corteo del centro sociale e sono arrivati i poliziotti, dove il maresciallo dei carabinieri mi ha incitato di portare dentro tutto quanto e chiudere il bar, perché alle 7:30 arrivava il corteo di Fratelli d'Italia e per evitare una discussione, che non si facessero del male, di portare tutto dentro. Quindi voi avete chiuso perdendo anche il guadagno del pomeriggio? Sì. Alle 7:30 è arrivato il corteo e è successo, allora come avete visto presumo dai video, ci sono stati le mani addosso alla polizia e hanno cercato di indietreggiare il corteo del centro sociale. Qual è stata la tua reazione proprio a caldo mentre hai visto quell'immagine? Allora, la manifestazione dei Fratelli d'Italia è da 1 mese e mezzo che cercano di cercare di trovare una soluzione per questo disagio che c'è. Quindi arrivare e manifestare contro, secondo me, è stato sbagliato. Potevano venire il giorno dopo e manifestare e trovare una soluzione, perché non sono venuti qua con una soluzione per il parcheggio, per le persone che ci sono dentro. Hanno solo preso di mira i Fratelli d'Italia urlandoli, lo sappiamo benissimo cosa. Però tu dici il problema rimane, cioè il problema degrado lo avverti come operatore qui in zona? Certo, e il degrado che mi hanno lasciato dopo, perché ci sono stati i ragazzi che mi hanno messo a posto
il plateatico qua fuori, perché mi avevano lasciato tutte le immondizie, la spazzatura, bottiglie di plastica, di vetro, c'erano carte in giro e cartelloni fatti, sono rimasti tutti qua, e i ragazzi, i manifestanti, i cittadini qua di Treviso mi hanno ripulito la zona, loro. Più in generale, Marvin, come sono questi mesi qui in via Venier? Come la coabitazione con gli inquilini del Parco dal Negro? Allora, il degrado è aumentato perché a livello igienico è impressionante, livello di spazzatura. Ogni giorno noi appunto chiamiamo la contarina per liberare, sia qua perché è una parte privata, dobbiamo aspettare 48 ore dalla richiesta, perché noi segnaliamo appunto il rifiuto abbandonato e ci vogliono 48 ore, quindi 48 ore sotto il sole, umido, spazzatura, quindi dopo arrivano ratti anche, perché ovviamente c'è cibo col caldo e arrivano bestie e mangiano. Ma al di là del discorso degrado, voi temete anche per la vostra incolumità? Madonna, certo, ragazze di fronte ci sono delle ragazze dell'università e un paio di settimane fa una ragazza è stata molestata su in parcheggio, aveva parcheggiato, adesso non so se terzo o quarto piano, lei è salita di un piano superiore e si è affacciata alla porta d'ingresso e c'erano 4-5 appunto senza dimora e l'hanno inseguita fino alla macchina. Lei è riuscita ad entrare in macchina, chiudersi dentro e ha iniziato a suonare il clacson per spaventarlo, è andato via. Però mi si erano avvicinati con intenti? Sì, questo non so dirle, però la ragazza mi ha detto sì, intento di, poi si toccano, sono in mutande, anche qua sulla panchina come può notare adesso è pulita, ma altrimenti sono qui a petto nudo, in mutande, senza scarpe, cioè come se fossero in spiaggia. Quindi è una situazione che per voi non è più sostenibile come operatori comunitari? No, è insostenibile. Basta, non ce la facciamo più e abbiamo cercato, nessuno ci dà una mano, abbiamo cercato di mandare email, PEC, anche perché fanno i bisogni non hanno, abbiamo chiesto un bagno più di una volta, un bagno chimico, che mettano un bagno chimico dietro e ovviamente a discrezione del comune o della prefettura, non mi interessa, lo vengano a pulire ogni 2-3 giorni. Non è possibile che entrano e clicchi il pulsante dell'ascensore, apri la porta dell'ascensore e trovi i bisogni dentro un ascensore. Marvin, grazie per questa testimonianza che è importante, al di là del clima politico. Questo è quello che pensano e vivono soprattutto quotidianamente gli operatori qui in zona in via Venier. Io ti lascio, Daniela, sempre con la parte tecnica di Nicoletta Rizzetto, con l'intervista che abbiamo realizzato pochi minuti fa, prima di andare in onda a Casugana, al sindaco Mario Conte, che invoca il pugno di ferro nei confronti dei manifestanti di ieri sera. Ti lascio con Mario Conte e poi a te di nuovo la linea. Sono immagini che non appartengono a questa città, a questa comunità, che è una comunità dialogante, che è una comunità che sa affrontare le problematiche con modalità diverse rispetto ovviamente ai centri sociali, la solidarietà alle forze dell'ordine, costrette a sottrarre impegno e energia ad altri servizi di sicurezza urbana per garantire la sicurezza a fronte di manifestazioni totalmente ideologiche. Siamo abituati, vedo che stanno perdendo sempre più sostenitori perché ormai sono loro da soli contro tutti, cambiano i temi ma rimangono gli stessi protagonisti, ma soprattutto con le stesse modalità che richiamano anche il fascismo, perché questi sono metodi fascisti per imporre le proprie ideologie da coloro che si definiscono antifascisti. Senta, i manifestanti del Django avevano organizzato questo contro sit-in, contro il sit-in organizzato dalla formazione Prima i Trevigiani. Quel sit-in, il sit-in di Prima i Trevigiani, era un sit-in legittimo, lo condivide?
Ma insomma, ognuno è libero di manifestare le proprie idee. La differenza tra gli uni e gli altri è che prima i Trevigiani aveva chiesto l'autorizzazione per una manifestazione, i centri sociali lo fanno abusivamente, non autorizzati, e quindi è proprio il sistema che è sbagliato. E quindi io faccio un appello anche al prefetto e al questore che devono essere fatte rispettare le regole di convivenza e anche di manifestazione e di libera espressione, perché diversamente nessuno chiederà più autorizzazioni e tutti si sentiranno liberi di manifestare. Il Django continua con questi comportamenti che non sono in linea con quelle che sono le regole e le norme, e credo che sia arrivato anche il momento che paghino per questo. Quindi lei si augura che ci siano delle conseguenze, che i soggetti vengano identificati, che vengano in qualche modo puniti, sanzionati? Manifestazione non autorizzata e quindi con anche momenti di tensione con le forze dell'ordine, quindi credo che sia doveroso che ci siano delle conseguenze. Un'emorragia cerebrale provocata da un forte trauma alla testa, questo è l'esito dell'esame autoptico sul 37enne di origine indiana, è morto al Cafoncello dopo 11 giorni di agonia. L'uomo è stato soccorso in un parco a Sant'Angelo a Treviso. Agli operatori del SUEM 118 aveva detto di essere stato aggredito, versione che potrebbe essere avvalorata dalla testimonianza di un cinquantenne che si è presentato spontaneamente agli investigatori. Rimane per ora il giallo, però l'autopsia infatti non ha sciolto i dubbi. L'uomo potrebbe essere stato picchiato oppure potrebbe essere caduto sbattendo violentemente la testa. Per gli esiti definitivi serviranno 60 giorni. La procura ha aperto un fascicolo per morte in conseguenza d'altro reato, dunque rimane, come avete sentito, questo giallo a Treviso di questo cittadino indiano che ha detto di essere stato aggredito e picchiato, autopsia che non ha però sciolto tutti i dubbi. Ora si cercherà di capire che cosa accadrà anche a livello giudiziario e investigativo. Lettera minatoria all'europarlamentare del PD Alessandra Moretti. La busta contiene minacce e le foto di un uomo che impugna un'arma da fuoco in calce la dicitura "potere al popolo". Moretti fa sapere di aver subito denunciato l'episodio alla Procura di Vicenza. Non sono una che si spaventa né una che si è mai fatta intimorire dalle numerose minacce ricevute, ha commentato Moretti. Anche questa volta continuerò nel mio lavoro con serietà e impegno. Ho sporto denuncia perché penso che gli autori di simili gesti vadano puniti come prevede la legge. Le donne che si espongono in politica come nel giornalismo o in altri ambiti sono spesso oggetto di manifestazioni di odio irripetibili che non vanno mai derubricate o minimizzate come semplici goliardate. La lettera riporta minacce indirizzate all'attività di Moretti in materia di ricerca scientifica, in particolare riguardo alle campagne di vaccinazione, al ruolo dell'OMS, alla gestione dei migranti e alla difesa dei diritti. Ed ora invece andiamo in territorio veneziano, andiamo a Marghera dove c'è stata un'altra aggressione, momenti davvero di puro terrore, dove un automobilista è stato improvvisamente aggredito in strada da uno squilibrato armato di coltello. Per noi sul posto è andata Anna Maria Parisi assieme a Sandro Ponchio. Anna Maria, buongiorno e a te la linea. Eccoci, buongiorno Daniela. Il fatto è accaduto ieri sera verso le 20:30 esattamente qui in via Volta, più o meno al civico 38, proprio a due passi, come vediamo dalle immagini di Sandro Ponchio, da via Fratelli Bandiera, poco distante dal centro sociale Rivolta. L'automobilista era fermo perché stava segnalando alle forze dell'ordine, agli agenti della polizia locale, la presenza di un uomo sospetto proprio a due passi da quello che un tempo era un rifugio per gatti, quando all'improvviso l'uomo si è scagliato contro l'automobilista armato di coltello, con una lama molto spessa e lunga, 20-25 centimetri. Così dalla testimonianza dell'automobilista che è qui con noi, Luca Di Marghera. Luca, brevemente, intanto come stai? Cosa è successo ieri sera? Sì, buonasera.
Buongiorno. Allora ieri mi sono fermato qua e ho notato questa persona che stava dando mangiare ai topi. Siccome ho fatto segnalazione per la situazione di igienico-sanitaria e anche veterinaria alla polizia locale tempo fa, e mi sono fermato e stavo segnalando alla polizia locale che c'era il soggetto. Tra cui lui è venuto dopo di corsa, per fortuna ero chiuso sulla macchina, e cominciando davanti a maledirmi e minacciandomi di morte: ti ammazzo, ti sgozzo, col coltello sbandando davanti il parabrezza, colpendo anche l'auto con i pugni e col coltello sul vetro, per poi passare subito al... Questa è la sua macchina, ecco, questa è la sua macchina, Luca. Ecco, vediamo infatti dalle riprese di Sandro, come si vede anche dalla maniglia, ci sono ancora delle impronte e dei segni anche del coltellate inferte lungo i finestrini. Questa persona è una persona conosciuta, qui è un italiano sui 50 anni con comunque problemi di natura psichica. Però Luca, la cosa incredibile è che girava in bicicletta ma armato di coltello. Sì, un coltello lungo circa dei 30-25 cm di la lama, quelli della cucina, e con un bel spessore, e voleva aprire e sradicare prima la porta di guida, dopo è passando quei pugni sul tetto e sul vetro della macchina, e passando sull'altra porta. Per fortuna dopo mi sono liberato, sono scappato via e ho aspettato un attimo la polizia locale che è intervenuta, però quando è arrivata la polizia locale è scappato via. Però lei ha fatto una foto che poi ci manderà, perché adesso non ha con sé il telefonino del soggetto ripreso, fotografato di spalle. Luca, lei è andato stamattina presso gli agenti, è andato a sporgere denuncia presso gli agenti della polizia locale, e ha anche un appello da fare. Sì. Che appello è a chi? Vorrei fare un appello soprattutto al sindaco, l'assessore, al presidente della municipalità che vengono, e all'ULS, che bisogna ripristinare la sicurezza, perché questo soggetto fa anche dei spostamenti soprattutto a via Manetti, via Fratelli Bandiera, vicino ai 2 supermercati, e sta portando oltre dico ai gatti ma anche ai topi. Ecco, c'è un soggetto pericoloso perché comunque ha delle problematiche di natura psichica, ed è un soggetto che comunque gira armato, al di là del fatto che anziché dare da mangiare ai gatti lo dia ai topi, alimentando anche una situazione di degrado già presente in alcune aree come in questa dove ci troviamo noi oggi. Comunque la peculiarità è che gira armato di coltello. E proprio ieri, sempre qui a Marghera, un altro gravissimo episodio con una coppia di coniugi aggredita sotto casa per un parcheggio. Allora, prima di lanciare il servizio, ringrazio Luca, il nostro ospite, che insomma ieri se l'è vista veramente brutta, e quindi il servizio, e poi nuovamente linea a te, Daniela. Marito e moglie di Marghera insultati, aggrediti e presi a pugni sotto casa per un parcheggio via Fratelli Bandiera. L'ora della follia è tra le 14 e le 14:30. Sole alto, pieno giorno. Michele, 62 anni, e sua moglie di 60 anni stanno rientrando a casa in auto. Davanti al loro cancello c'è un ragazzo di origine nordafricana, avrà tra i 20 e i 25 anni, cuffiette nelle orecchie, distratto. Un invito legittimo: attento a dove cammini, dobbiamo entrare. Una frase normale ma che scatena l'inferno. Lui mi ha sferato un pugno di sinistro, tra l'altro, adesso questo me lo ricordo, e mi ha colpito dietro l'orecchio e mi sono volati via gli occhiali da sole. A quel punto mia moglie lo ha afferrato, abbracciato per trattenerlo, come per dirgli no, non devi fare così, non fare così, non fare così. E ho sentito come un urlo, e lui si è girato, vincolato, ha colpito, ha dato un pugno sullo zigomo sinistro, cioè in bocca a mia moglie. E a quel punto è finita per terra e ha preso un colpo. Io me la sono vista come morta per terra, perché era con gli occhi sbarrati, non parlava più, era sanguinante per terra dietro
l'occipitale della testa. Dopo ci siamo accorti che perdeva sangue dietro quando abbiamo provato a tirarla anche un po' su. Lei non si ricordava nulla perché ha perso i sensi, è svenuta. La denuncia di Michele arriva mentre si trova al pronto soccorso di Mestre con la moglie ricoverata con un codice arancio dopo aver subito un violento trauma cranico per il quale non ricorda quasi nulla di quei terribili momenti. Non si ricordava dell'aggressione, nulla, adesso comincia un po' alla volta da quello che mi ha raccontato a ricordarsi. Adesso io farò tutte le denunce, io ci metterò la faccia, ma questo signore qua, questo ragazzo, questo non è un signore, questo è uno schifoso. Si deve mettere la faccia e deve venire a chiedere scusa se ha il coraggio, perché non si aggredisce nel nostro paese una donna così, inerme, non fa niente. Cosa vuoi fare il pugile? Lo vai a fare a casa tua il pugile. Se aveva il coraggio se la prendeva ancora con me. Ho provato a salire in macchina per rincorrerlo, ma non ho visto dove è andato. La cosa non deve finire qua, insomma, questo deve essere preso, quel disgraziato qua. Deve essere preso perché non se ne può più di vivere così. Ogni giorno un'aggressione, una cosa, non gli puoi dire nulla, devi stare attento tu a casa tua. Cosa gli dici a queste persone qua? No. Questa non è più l'Italia che doveva essere. Dunque avete sentito, insomma, paura a Marghera. Ora ci spostiamo invece nel Vicentino, esattamente a Lonigo, per un furto durante una festa. Ci racconta tutto il nostro Daniele Garbin che è sul posto. Daniele, buongiorno, a te la linea. Sì, buongiorno Daniela, buongiorno ai telespettatori. Siamo nel cuore del parco dell'ippodromo, dove nel fine settimana si è svolta una grande manifestazione, una rievocazione storica medievale di 3 giorni, proprio con sfide cavalieri. In questo momento c'è ancora qualcosa dell'organizzazione che ha richiamato migliaia di persone, come Luca Bolla, il presidente dell'associazione di rievocazione storica 1400, che proprio si occupa di questo evento che richiama sempre più, bisogna dire, il successo, persone che vengono, migliaia di persone, poi una decina, più o meno nell'arco di 3 giorni. Sabato sera, durante proprio il finale del momento clou forse dell'evento, durante la conclusione, insomma, i responsabili del recuperare l'incasso verso mezzanotte stavano portando i contanti e parte in un istituto di credito, quando sono stati aggrediti, diciamo subito. Non sembra meno una manovra improvvisata, vero Luca? Sì, sabato sera al termine della giostra medievale, sì, il giorno più importante della manifestazione, i collaboratori che si occupavano appunto delle operazioni stavano gestendo la chiusura dei resoconti, e ci tengo a precisare che al momento sulla cifra, insomma, c'è riservatezza, anche perché sono in corso delle indagini, e avevamo ovviamente all'interno dei contenitori anche oggetti personali, cioè ci tengo a dire, è stato portato via materiale anche di altra natura e non solo soldi. Sì, una manovra importante che ci ha preso anche lo sprovvisto. Poi obiettivamente non si sa mai quante persone possono partecipare, quindi per quante iniziative a tutela delle attività tu possa prevedere. Però era un blitz, diciamo, è venuto poco lontano, vero? Sì, lì al di fuori dell'ingresso di via Cesare Battisti, dove vedete adesso la macchina che sta facendo manovra. Praticamente i referenti stavano cambiando macchina, salendo, e poi la dinamica è abbastanza articolata. Sta di fatto che erano più mezzi a circondare quella che era poi la macchina, che sapevano benissimo, insomma, ecco, quindi un blitz velocissimo, il tempo di aprire il baule, prendere quello che dovevano prendere, qualche secondo, ecco. Quasi uno schema che ricorda magari certi assalti, e quindi sicuramente studiato, probabilmente un basista. Ci sono anche delle telecamere, magari possono anche, diciamo, l'indagine in corso aiutare gli inquirenti. Resta comunque l'amarezza, ecco, è la prima volta che succede, e al di là dei soldi intorno ai 20.000 euro resta comunque un colpo ai tanti volontari che si sono prodigati. Sì, il pensiero mio come rappresentante legale di Comitato Storico Culturale Leoniceno va alle ragazze e ai ragazzi che per mesi si sono preparati per questa manifestazione. Il pensiero va anche a quante realtà proprio culturali e storiche si sono date appuntamento a Lonigo. Voglio dire anche lì un grazie alle comunità, delle comunità che vengono dal Friuli, dalla Lombardia, dall'Emilia, dalla Toscana, dalle Marche. Ecco, quindi questa notizia
non volendo questa mattina, già ieri insomma stava girando, quindi il mio pensiero va alle ragazzi che hanno visto una cosa che li ha profondamente turbati, perché è stato leso l'onore e l'orgoglio di una comunità che si ritrova per fare promozione, per accogliere le famiglie, per accogliere i bambini, quindi chi commette queste cose sta creando veramente una situazione emotiva ben peggiore al danno economico, ecco, da cui sarà anche fatica a venirne fuori. Ricordiamo e inseriamo questa rapina nel contesto più ampio. Ultimamente si stanno intensificando anche qui nel Vicentino queste rapine agli eventi che richiamano, come in questo caso, migliaia di persone. Ricordo solo nel 2023 la sagra del baccalà, anche a Gugliaro in quel caso erano 30.000 euro, a Gugliaro mi ricordava anche lei. Quindi vediamo proprio che c'è una tipologia precisa che richiama inevitabilmente i delinquenti che mirano e puntano a questo tipo di manifestazioni. Sì, probabilmente anche l'Eonicus rientra diciamo malgrado tutto in un contesto dove chi deve delinquere troverà sicuramente modo di continuare a perpetrare danni importanti. C'è una regia che non avrei mai voluto arrivarsi all'Onigo, ma c'è una regia ampia di cui chiedo veramente che le leggi e le forze dell'ordine comincino a fare sinapsi, perché purtroppo fra le denunce e poi l'intervento ci sono dei tempi morti che sono deleteri per chi vorrebbe anche avere delle risposte subito. Certo, allora intanto ringraziamo Luca Bolla. Grazie a voi, grazie a tutti. Ecco, direi che per il momento attendiamo poi sviluppi sulle indagini. Dall'Onigo è tutto, il Parco dell'Ippodromo, a voi la linea. Grazie davvero a Daniele Garbin, grazie anche al suo ospite ed ora parliamo di uno dei fenomeni che davvero sta diventando preoccupante anche di più qui nel Veneto, nella Marca, ma non solo. Parliamo di incidenti stradali, una piaga vera e propria, un'estate davvero funestata da tante vittime, ma non solo. Noi andiamo subito a Carmignano di Brenta, dove un'auto ha travolto un ciclista e poi si è dato alla fuga. Ci racconta tutto la nostra Nancy Galdi. Nancy, buongiorno, a te la linea. Sì, buongiorno Daniele, buongiorno a tutti i telespettatori di Antenna 3 da Carmignano di Brenta con Alessandro Costacurta alla parte tecnica. È qui in via del Popolo, all'altezza del monumento ai caduti, che ieri pomeriggio attorno alle 18:15 si è verificato l'ennesimo grave incidente stradale. Un'auto ha travolto in pieno un ciclista per poi darsi alla fuga senza fermarsi a prestare soccorso. In sella alla bicicletta c'era un uomo di 77 anni conosciuto in paese. Secondo le prime ricostruzioni l'anziano stava procedendo dal centro di Carmignano di Brenta e avrebbe segnalato con il braccio l'intenzione di svoltare a sinistra. È proprio in quel momento che l'auto l'ha raggiunto e l'ha preso in pieno, scaraventandolo per terra. Un impatto violentissimo. Sull'asfalto sono rimaste tracce evidenti di sangue, a conferma della gravità delle ferite riportate dal ciclista. Condizioni gravissime, è stato trasportato in elisoccorso all'ospedale di Padova, codice rosso. Secondo le prime testimonianze raccolte, infatti sul posto c'erano diversi passanti e automobilisti che hanno assistito alla scena e lanciato l'allarme. L'auto dovrebbe essere una Fiat Punto bianca, alla guida una donna. Dei rilevi si sono occupati i carabinieri e la polizia locale, in questo momento alle prese senza sosta con le indagini. Stanno raccogliendo tutte le testimonianze e visionando le telecamere di videosorveglianza presenti nella zona per ricostruire l'esatta dinamica dell'incidente e risalire al pirata. Per ora queste sono le informazioni che abbiamo. Se ci sono novità le racconteremo naturalmente nel nostro TG serale. È sicuramente un tema che riaccende purtroppo il tema della sicurezza stradale. Daniela, se non ci sono domande io restituisco la linea allo studio. Grazie davvero a Nancy Galdi. Ovviamente torneremo a parlare di questa vicenda nel corso dei nostri telegiornali. Noi però
continuiamo a parlare di incidenti perché ieri nella Marca Trevigiana c'è stato uno schianto frontale fra due mezzi, 7 persone sono rimaste ferite, una è lì trasportata al Cafoncello in condizioni gravi, è accaduto a Gagliarine, sul posto i carabinieri. Le lamiere accartocciate sulla strada, l'auto, una Ford Focus distrutta, la portiera divelta in mezzo alla carreggiata, un autocarro dentro il fosso. Poteva essere una strage, il gravissimo frontale avvenuto in via Barsier a Gagliarine. La macchina ha sorpassato un bilico che era più lungo e ci ha dato dentro. E voi eravate dietro? Noi eravamo dietro col Ducato. E avete visto? Abbiamo visto tutta la scena completa. A raccontarci quanto accaduto un giovane che si trovava a bordo di un Ducato che seguiva l'autocarro coinvolto nell'incidente. Tutto è accaduto nella strada che collega Fontanella a Gagliarine. L'auto, secondo una prima ricostruzione, ha tentato il sorpasso di un tir, ma giunta a metà si è scontrata con l'autocarro che proveniva dal senso opposto. L'impatto devastante. Nella Ford c'erano 5 persone di nazionalità filippina, tutte rimaste ferite, così come hanno riportato lesioni anche gli occupanti dell'altro veicolo. La strada è stata chiusa per permettere agli uomini del 118 di soccorrere i feriti e mettere in sicurezza i mezzi. 2 pazienti sono stati portati a Treviso al Cafoncello, uno è lì trasportato in gravi condizioni, altri 3 sono stati ricoverati a Conegliano, 2 invece a Oderzo. Sul posto diverse ambulanze, le immagini parlano da sole. Sul posto i vigili del fuoco che hanno dovuto liberare le persone rimaste incastrate nei veicoli e i carabinieri per ricostruire la dinamica dell'incidente. Ed è ancora in prognosi riservata Elena Miglioranza, la ciclista sedicenne di Concordia Sagittaria, caduta durante una gara alle pendici del Montello. Ai nostri microfoni parla il padre Andrea, che per il momento non intende sporgere denunce. Sappiamo che non le stiamo andando a giocare a scacchi. Quando succede agli altri sembra un'altra cosa. Quando gli tocca da vicino le cose sono un po' diverse. Andrea Miglioranza è presidente della società ciclistica Sorgente Pradipozzo di Portogruaro, ma soprattutto è il papà di Elena, l'atleta sedicenne caduta e gravemente ferita durante la gara del campionato regionale esordienti allieve ai piedi del Montello nel Trevigiano. La ragazza è in prognosi riservata al Cafoncello. Sono appena uscito ho parlato con il medico, mi ha detto che risponde a tutti gli stimoli, quindi sono cautamente ottimisti che insomma si è risvegliata bene, adesso è sedata perché è ancora intubata, devono fare ancora un attacco per escludere danni a livello cervicale. L'impatto contro un tiglio di via Genio Zappatori a Bavaria di Nervesa è avvenuto verso il finale della gara, su un tratto in discesa che nella parte iniziale era stato percorso in salita. Ho visto il gruppo arrivare e sono tutte andate dritte e una è svoltata all'improvviso a destra, in velocità. E quindi ha visto la ragazza sbattere sull'albero? L'ho vista partire ma non sbattere, pensavo che fosse caduta sul cancello, ma che invece è caduta sul platano là. Sulla dinamica indagano i carabinieri. Il dosso, a una ventina di metri dal tiglio contro cui la ragazza ha sbattuto, era stato segnalato dagli organizzatori. Era preso in considerazione, ma non li abbiamo mai tolti noi quelli. In riunione tecnica, l'unica 2 parole che ho fatto con i direttori sportivi era quello di prestare attenzione proprio a quel discorso là. L'incidente riporta alla mente quello di Alice Toniolli, finita contro la spalletta di un ponte nel Vittoriese 2 anni fa. A dicembre si aprirà il processo. La famiglia Miglioranza per ora pensa ad altro. Non ci ho ancora pensato. Ieri sono arrivato, ho visto mia figlia lì sdraiata a terra e adesso sono concentrato su questo. Non lo so. Elena Miglioranza ha esordito nel ciclocross e sta già raccogliendo risultati importanti nelle gare su strada, come il secondo posto al campionato italiano una decina di giorni fa. Grande solidarietà è arrivata da tutto il mondo del ciclismo e dalle amministrazioni comunali di Arcade e Nervesa che hanno ospitato la corsa. Faccio fatica a rispondere a tutti i messaggi da parte di tutte le squadre che normalmente sono avversarie, ma in questo momento il ciclista ha dimostrato tantissimo affetto. Da parte mia e da parte dell'amministrazione comunale esprimiamo massima vicinanza alla famiglia
a questa ragazza e confidiamo, insomma tifiamo tutti per lei e speriamo che si riprenda al più presto e che risalga nella sua bici, insomma. Ed ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, poi torniamo nuovamente in diretta qua in studio. Siamo tornati nuovamente in diretta qua in studio, apriamo la pagina del lavoro e andiamo subito a Feltre per parlare della crisi dell'idro. Ce ne parla il nostro Fabio Fioravanti, che lo vedo già pronto nello schermo. Fabio, buongiorno, a te la linea. Grazie, io e Stefano siamo di fronte ai cancelli della Idro, siamo in pratica di fronte alla storia industriale di Feltre. Da qui magari non si capisce, ma questa è veramente una città nella città, non è una piccola fabbrica, è una grandissima fabbrica in cui già oggi rimangono a lavorare soltanto 83 persone, ma in questo momento ne parliamo con Stefano Bona, segretario della FIOM CGIL di Belluno. Sono 83 posti di lavoro fortemente a rischio. Assolutamente sì, l'esito dell'incontro al Ministero ieri non ci soddisfa, al di là che l'advisor nominato ci ha ripetuto le medesime cose dette nell'incontro di 2 mesi fa, ma quello che si prospetta è una cessione di una parte dello stabilimento con una riduzione forte degli aspetti occupazionali. Noi abbiamo sempre sostenuto che questa azienda deve essere mantenuta così com'è e quindi il perimetro industriale, il perimetro occupazionale deve essere mantenuto. Oggi invece siamo in una condizione per la quale quello che ci viene prospettato è una cessione di una parte dell'azienda e il riassorbimento di una parte dei lavoratori, e quindi siamo qui a chiedere alle istituzioni di intervenire, perché è una soluzione che tutti abbiamo condiviso non essere praticabile, invece oggi sembra quella più probabile. Si parla di una trentina di lavoratori e della fonderia, cioè di un capannone, ma lei vede possibilità industriali che coinvolgano gli altri oltre 50? Ad oggi probabilmente non sono state indagate, anche il Ministero ieri ha detto che è stato individuato un unico interlocutore, ce n'erano altri che si erano approcciati, evidentemente c'è la volontà anche di Idro, che ricordiamo è il primo responsabile di quello che sta accadendo qui, lo dicevamo prima, 17 lavoratori della TB Metal, monocommittente di Idro, che faceva le terze lavorazioni, sono in cassa integrazione perché l'azienda ha dichiarato il trasferimento a 260 km da qui, gli 8 dipendenti della logistica sono stati licenziati, quindi i primi effetti sull'occupazione feltrina della decisione di Idro già si vedono, e quindi secondo noi una possibilità alternativa ci potrebbe essere. Il problema è che non è stata indagata, evidentemente perché le intenzioni di Idro sono quelle di cedere solo una parte dello stabilimento e quindi la fonderia, ma noi l'abbiamo detto fin dall'inizio che per noi non era una soluzione praticabile. Crediamo che ci sia ancora la possibilità per trovare soluzioni alternative, certo il tema è molto urgente ed è per questo che chiediamo alle istituzioni, in primis a quelle bellunesi, di far sentire la loro voce forte rispetto a questo tema, perché le soluzioni che si stanno prospettando sono soluzioni che in sostanza ridurrebbero la produzione, come diceva lei prima, a un unico capannone, riducendo la produzione veramente a una marginalità che non è accettabile. Onestamente Comune, Provincia, Regione e anche il Ministero, se Idro vuole chiudere, poco possono fare. Assolutamente. Ieri al Ministero ci è stato detto che per il governo italiano la produzione di alluminio è strategica. Allora, in maniera magari anche, come posso dire, polemica, provocatoria, uno potrebbe dire beh allora nazionalizziamo, ma voi potete pensare che questa sia una possibilità? Assolutamente no. È chiaro che la volontà di Idro è una volontà di chiudere, loro dicono noi abbiamo provato, stiamo cercando un possibile acquirente, e se questi tentativi dovessero fallire è chiaro, non l'hanno detto in esplicito ma l'hanno fatto capire, che si ritorna a novembre dell'anno scorso, giorno nel quale Idro ha deciso di chiudere lo stabilimento di Feltre. Ricordo a tutti che gli altri stabilimenti oggetto della chiusura in Europa sono stati chiusi, l'unico che è rimasto aperto è questo, grazie ai lavoratori e lavoratrici che hanno presidiato i cancelli per 2 volte per giorni interi durante l'inverno, e quindi se noi oggi abbiamo una possibilità che va però migliorata e accresciuta, la dobbiamo ai lavoratori e lavoratrici e alle loro lotte, che continueranno, perché oggi abbiamo fatto le assemblee e insieme a loro abbiamo deciso che la battaglia non è persa definitivamente, che metteremo in campo tutte le iniziative necessarie perché si torni a parlare di una soluzione diversa rispetto a quella prospettata. È una storia questa che vi stiamo raccontando da quando è esplosa, con una lettera, con una maniera
così direi poco usuale di annunciare la chiusura di uno stabilimento. Ve la continueremo a raccontare in quelli che saranno gli sviluppi futuri. Per il momento da Feltre è tutto lì nello studio. Grazie davvero a Fabio Fioravanti. Noi ora continuiamo con la cronaca e ci spostiamo nel Trevigiano con un incidente in piscina. È quello accaduto una decina di giorni fa e reso pubblico in queste ore dai genitori, anche alla luce dei ripetuti episodi di cronaca di questi giorni. Una bambina di 7 anni a un centro ricreativo è entrata in acqua rimanendo attaccata con la gamba destra alla pompa dell'impianto. L'episodio il 9 luglio, la bimba ha subito chiamato aiuto e gli operatori l'hanno soccorsa, ma non senza difficoltà. I genitori l'hanno poi portata in pronto soccorso con un ematoma nero di 10 centimetri. La famiglia non ha voluto denunciare la piscina, scegliendo la strada dell'esposto, così da portare l'attenzione sul problema affinché non accadano più episodi di questo genere. E continuiamo con la cronaca, ma andiamo invece nel Padovano ed esattamente a Monselice con una rissa violenta in centro. Spunta anche un macete e caccia ai responsabili. Una katana e cocci di bottiglia a fronteggiarsi due uomini che si sono rincorsi tra Piazza San Marco e il Bar Maleva a Monselice. Una scena di ordinaria follia, quella vissuta giovedì scorso verso le 23. 3 clienti del bar impauriti che sono scappati vedendo due uomini fronteggiarsi con coltelli e pezzi di vetro. Fortunatamente non ci sono stati feriti, ma è stato necessario l'intervento dei carabinieri. Prima la lite, le urla, poi sono spuntate le armi, un macete o una katana. I protagonisti sono riusciti a scappare prima dell'arrivo delle forze dell'ordine che ora con le telecamere di videosorveglianza stanno cercando di identificarli. Sempre nel Padovano, rissa violenta tra automobilisti è accaduto nel quartiere di Ponte di Brenta a Padova. Sono stati momenti di tensione quelli vissuti ieri a Ponte di Brenta, vicino a Piazza Barbato, dove si è scatenata una rissa violenta tra automobilisti sotto gli occhi di tanti testimoni che hanno assistito impotenti ad avere la peggio. Un giovane nordafricano che è stato aggredito a colpi di catena da 2 persone che si sono dileguate. Secondo una prima ricostruzione, il ferito era a bordo della sua auto quando una vettura gli ha tagliato la strada ed è stato costretto ad inchiodare. Poi sono scesi 2 uomini ed è scoppiata la lite. Ad un certo punto è comparsa anche una catena. I passanti hanno allertato le forze dell'ordine e i violenti sono subito risaliti in auto e scappati. Fondamentale per risalire ai responsabili dell'aggressione saranno dunque le immagini delle telecamere di videosorveglianza. Nel frattempo il 20enne nordafricano ha sporto denuncia. Sempre cronaca, andiamo nel Bellunese, scivolate, crisi di panico, incidenti con i quad, ancora lavoro intenso per i soccorritori, più volte è necessario l'intervento dell'elicottero. Altra domenica di interventi in montagna per il SUEM. Falco 2 è stato inviato in Val Civetta per un giovane turista belga immobilizzato da una crisi di panico. Il 21enne, che si trovava sul sentiero tra il Colnegro e il rifugio Tissi, è stato assistito anche da una squadra del soccorso alpino di Alaghe e Val Fiorentina. Secondo intervento per un escursionista 66enne di Cortina che si era fatta male lungo la ferrata Bovero al Col Rosà. La donna è stata trasportata all'ospedale di Cortina. Falco 2 è intervenuto infine al rifugio Vandelli per una 64enne di San Vito al Tagliamento con un sospetto trauma lombare. L'elicottero del SUEM di Pieve di Cadore invece è prima intervenuto al rifugio Coldai per una 29enne di Montebelluna, atleta della Transcivetta, poi nella zona di Maiga Domador ad Alano di Piave, dove una 41enne di Lozzo di Cadore alla guida di un quad era uscita fuori strada. La donna è stata portata all'ospedale di Treviso. Incidente in quad anche per un 67enne di Orvieto lungo il sentiero 104 del Pian di Cengia. L'uomo è stato soccorso da una squadra del soccorso alpino di Auronzo. Sempre dal Bellunese, Parco di Lambioi, dovrebbe essere la spiaggia sul Piave dei Bellunesi, ma continua a non essere fruibile. Cerchiamo di capire il perché riavvolgendo il nastro del tempo a ritroso. È lunga e complessa la storia del Parco di Lambioi. I 75.000 metri quadri lungo il Piave appartengono alla Regione Veneto. Il progetto per ricostruire quanto distrusse Baia è del Comune di Belluno.
I finanziamenti arrivarono dallo Stato. Jacopo Massaro, allora sindaco, fu quello che diede il via alla progettazione del recupero. Trovammo per fortuna copiosi finanziamenti, dovremo fare tutta una serie di progettazioni e di affidamenti di lavori per recuperare l'area e renderla nuovamente parte della comunità bellunese, seppur di fronte a delle innovazioni di carattere legislativo dovute a vaia, cioè norme di sicurezza più elevate di prima. Terminata la stagione di Massaro sindaco e salito Oscar De Pellegrin a Palazzo Rosso, da assessore ai lavori pubblici il primo ad occuparsene fu Franco Roccon. Lì il progetto è molto vasto, riguarda l'opera di Lambioi, riguarda le opere di via Lambioi, riguarda le opere di via Tiziano Vecellio, cioè è un cantiere aperto, diciamo, su tutto. Ecco lì forse l'operazione che il Comune poteva fare, io sono via da quasi un anno, ma poteva fare uno spin-off delle aree di cantiere già finite sostanzialmente, no? Quello che rimane ancora in piedi è da fare, mi pare, l'area sosta camper e conseguentemente tutto il resto. E i ritardi conseguenti sono dettati da carenze progettuali iniziali. Il laghetto in fondo, che è un acquitrino, l'avevo già sognato in fase di costruzione, che era troppo alto rispetto all'effettiva portata dell'acqua del Piave. Mi è stato risposto che veniva deviato il Piave riportato dentro, in realtà non è così, cioè ci sono opere progettuali che vanno bene e opere progettuali che non vanno bene. Se il vice sindaco Gamba, attuale assessore ai lavori pubblici, ci aveva fatto l'ipotesi del prossimo agosto e l'ex assessore critica parte della progettazione, non la pensa così e non è così ottimista l'ex sindaco Massaro. Ciò che non ha funzionato sicuramente non è né la progettazione né l'esecuzione dei lavori, che evidentemente sono stati fatti per tempo. Il punto è questo, che quando si fanno le opere pubbliche poi dopo è necessario fare una serie di carteggi, collaudi e altre cose. Per fare questo tipo di operazioni ovviamente occorre anche un certo impegno da parte dell'amministrazione, perché altrimenti queste procedure si dilatano nel corso del tempo. Ma non è una scusante, perché comunque si poteva aprire il Parco Lambioi anche in assenza di collaudi. È una cosa che abbiamo fatto su tante opere pubbliche diverse. Chiaro che questo richiede impegno, tempo e anche un po' di capacità di sapere dove mettere le mani. Ecco. Posso immaginare che nei primi mesi della primavera del 2027 alla fine probabilmente si daranno da fare per aprirlo, cioè con 2 anni di ritardo. All'inizio di questa prima edizione vi abbiamo dato notizia della lettera minatoria arrivata all'europarlamentare del Partito Democratico Alessandra Moretti. Ora vi facciamo sentire le sue parole. Vediamo se riusciamo a... Non sentiamo l'audio di questa intervista, quindi vediamo se riusciamo a ripristinarla quanto prima per farvi sentire le parole dell'europarlamentare. Intanto invece ci spostiamo e torniamo a parlare di cronaca per una bruttissima avventura per un 80enne friulano vittima di truffa. I malviventi lo hanno convinto ad andare a Roma per salvare i suoi averi, ma poi lo hanno derubato e abbandonato in aeroporto. Dopo essere stato truffato a Udine, è stato abbandonato all'aeroporto di Ciampino, dove è stato soccorso e aiutato dai carabinieri della compagnia aeroporti di Roma. Un 80enne, pensionato e residente nella provincia di Udine, che vive da solo e non ha parenti, è stato vittima di una sofisticata e spietata truffa. La vicenda ha avuto inizio il 14 luglio, quando l'anziano ha ricevuto sul proprio cellulare un finto messaggio a nome dell'operatore Nexi. Lo avvisava di una transazione sospetta di 1.004 euro sul suo conto, invitandolo a contattare un sedicente servizio clienti. L'uomo ha chiamato il numero indicato, ha risposto un truffatore che, qualificandosi come operatore della polizia postale, lo ha convinto che i suoi risparmi e i suoi beni erano nel mirino di una banda di criminali. Lo ha così esortato a prendere tutti i suoi gioielli di famiglia, soldi e carte di credito, invitandolo a raggiungere immediatamente Roma per bloccare i pagamenti e mettere tutto al sicuro. All'aeroporto di Fiumicino è stato prelevato da 3 giovani a bordo di un'auto scura. I malviventi si sono fatti consegnare il denaro contante, carte e gioielli e lo hanno fatto scendere nei pressi dell'aeroporto di Roma Ciampino, dicendogli di prendere un aereo per tornare a casa. Solo quando si è presentato alla biglietteria di Ciampino e ha scoperto che da lì non partivano voli per Trieste, l'anziano ha realizzato con sgomento di essere stato ingannato e derubato. I carabinieri della stazione di Ciampino, vedendolo alla biglietteria, hanno subito preso a cuore la situazione. Dopo averlo accolto all'interno della caserma, lo hanno tranquillizzato e rinfocillato. Lo hanno accompagnato poi a Fiumicino, assistendolo finché non è riuscito a imbarcarsi sul primo volo.
Ed ora torniamo a parlare del caso Ruggero. La Lega in pressing per modificare la norma sulla legittima difesa con il DDL Borghi, che prevede la non punibilità di qualsiasi reazione a un'aggressione a mano armata in casa o in negozio, indipendentemente dalla proporzionalità dei mezzi usati, dalla persistenza del pericolo e dalla natura difensiva della condotta. Una proposta che fa discutere anche nel centrodestra. Dunque noi nel quesito che vi proponiamo oggi, come ogni martedì, è questo: cambiare la legittima difesa e consentire ogni reazione. Se siete d'accordo lo vedete in verde 0422 1626 691, se invece volete rispondere di no in rosso 0422 1626 690, e potete votare fin da subito l'esito di questo quesito nel corso della nostra trasmissione condotta dal vice direttore Ferdinando Averino in prima serata di oggi. Ed anche Fratelli d'Italia si schiera per la difesa sempre legittima e per le attività commerciali propone il bonus sicurezza. Sentiamo. La difesa è sempre legittima. Ogni cittadino ha il diritto di tutelare la propria vita, la propria attività e la propria famiglia. La difesa è sempre legittima. Pensieri e parole di Fratelli d'Italia per voce del presidente cittadino di Vicenza Alessandro Benigno, che interviene sul dibattito accesissimo dopo la condanna definitiva del gioielliere Mario Ruggero per l'omicidio di 2 rapinatori e il ferimento di un terzo. Il nuovo decreto sicurezza del governo Meloni inserisce un principio di buonsenso. Chi delinque non sarà più risarcito, chi subisce violenza e rapina non dovrà più pagare per chi lo ha aggredito. Intanto Fratelli d'Italia porta in Consiglio Comunale a Vicenza una mozione dedicata alla sicurezza urbana e al sostegno delle attività commerciali. Come Fratelli d'Italia porteremo in Consiglio Comunale una mozione per l'istituzione del bonus sicurezza. Chiediamo al Comune di prevedere delle risorse da stanziare a fondo perduto affinché negozianti, commercianti possano attingervi per l'installazione di videosorveglianza e di strumenti di deterrenza. Non solo, nel nostro provvedimento proponiamo anche incentivi fiscali affinché negozianti e commercianti possano avvalersi di vigilanza privata. Siamo certi che un provvedimento di tal portata possa anche garantire la sicurezza di tutti i cittadini e non solo dei clienti di questi esercizi pubblici. È un'iniziativa di buon senso. È un'iniziativa che unisce, se consideriamo il fatto che il bonus sicurezza l'ha proposto in prima battuta il Comune di Bergamo, amministrato dal centrosinistra. Perché la sicurezza non prevede steccati ideologici, la sicurezza non è né di destra né di sinistra, è un diritto di tutti i cittadini e va garantita con tutti gli strumenti che la pubblica amministrazione può mettere a disposizione, in primis il Comune. Ed ora ci fermiamo, c'è la pubblicità. Siamo tornati nuovamente in diretta qua in studio, vi presento subito l'ospite che ci ha raggiunto, Leonardo Moretto, podologo. Buongiorno e grazie per essere qui. Grazie a voi per l'opportunità. Che ci racconterà di un'iniziativa molto bella, di solidarietà, quando proprio lo sport si avvicina alla solidarietà. Hanno fatto un viaggio, possiamo chiamarlo così, fino ad Assisi, in bicicletta, insieme ad un amico. Sì, Alessandro Prezzanche oggi non c'è perché purtroppo trattenuto dal lavoro. Ecco, per portare avanti un messaggio, quale? In realtà la partenza è l'incontro che sia io che Alessandro abbiamo avuto con Don Eddie Savietto. Io personalmente nel 2012, alla morte di un amico, ho conosciuto questa persona che ha lanciato, ha seminato, diciamo, in noi il seme del bene, e seguendo le tracce di questo esempio noi abbiamo trovato la parte pragmatica, la parte che ci è piaciuta sempre di Don Eddie, la parte pratica, cioè trasformare qualcosa in qualcosa di concreto, un'azione in questo caso sportiva. Sappiamo che lo sport racchiude in sé tanti valori. Io personalmente
da sempre faccio sport e per me questi valori, che sono valori legati al sacrificio, alla resilienza, alla condivisione e chiaramente anche al portarsi sempre avanti nel tempo e mettersi a disposizione anche degli altri. Io personalmente ho giocato a rugby tanti anni e questi valori li ho trovati molto facilmente poi nel seguito della mia vita. Tra l'altro lo sport è anche insomma, un insieme, non solo, ma un insieme anche di regole che sarebbero insomma, importanti, perché a volte non è facile in una società come questa. Sì, credo che in queste regole... il rugby lo insegna. Le regole del rugby insegna proprio il sostegno e il rispetto dell'avversario, il sostegno del compagno e il rispetto dell'avversario. E Don Eddie, dal mio punto di vista, era grandioso nella comunicazione con le persone, soprattutto con i ragazzi. Io l'ho aiutato in diverse occasioni, proprio per il fatto che aveva una grande capacità di dare spinta ai ragazzi e soprattutto con la sua comunicazione con i social, perché è stato uno dei primi a utilizzare i social, e con lo sport. E quindi il fatto di aver pedalato nel nome di Don Eddie per noi è stato molto importante, perché prima di tutto abbiamo portato con noi tanta gente che non può farlo. Ecco, io personalmente mi sento fortunato di poter fare attività fisica, però mi rendo conto che c'è anche tanta gente che non può farlo, e quindi aver portato con le nostre bici le persone che ci seguivano con i social, anche con voi che ci avete dato spazio, è stato molto bello, e soprattutto abbiamo cercato di trasformare in quella che era come dire, una pedalata faticosa in qualcosa di concreto per due importanti scopi, che sono il primo sul territorio, dare una mano alla comunità di Sant'Egidio, che sappiamo in modo imminente farà una distribuzione di materiale scolastico alle famiglie di bambini meno abbienti, quindi attraverso questa raccolta fondi sosterremo questa iniziativa per l'immediato mese di settembre. Dopodiché un altro aspetto che a me è piaciuto molto, che la famiglia Savietto, attraverso questa associazione che prosegue il cammino di Don Eddie con la promozione di numerose iniziative come questa, l'aiuto a delle suore comboniane. Sappiamo che Comboli ha dato il significato di aiutare in Africa le persone attraverso l'istruzione e la salute, e queste suore in Amakuriat, in Kenya, danno una mano in un presidio sanitario, soprattutto hanno bisogno di allestire una sala parto decente, perché le condizioni igieniche o sanitarie non sono buone, ma perché soprattutto danno servizio a migliaia di donne, e quindi io che lavoro un po' nella salute, capisco benissimo quando mancano gli strumenti per poter accedere in maniera appropriata, in maniera etica e ovviamente qualitativa. Quanto è importante portare avanti iniziative proprio a favore della solidarietà in un momento dove forse manca qualcosa in questa società? Io credo che queste iniziative uniscano le persone. Mi emoziono come l'anno scorso, quando ho visto un grandissimo ritorno dopo un'iniziativa, io e Alessandro con Davide Piccoli, che è un ex giocatore di basket che ci ha dato una mano, abbiamo raccolto ben 7.400 euro, e per noi ci siamo messi a piangere quando abbiamo visto questo aspetto di concreto, no? E ci siamo resi conto che quando le cose si fanno nel bene, le persone si uniscono, e questa è la forza del bene, la forza di una fede in un certo senso concreta.
Cioè il fatto di cavalcare con uno strumento molto vero, di sincerità, fatto di concretezza, cioè di sostenere nel caso dell'anno scorso abbiamo sostenuto dei medici che vanno gratuitamente, si autotassano e si pagano le trasferte per andare ad esempio in Sierra Leone e operare dei bambini che hanno dei grossi problemi. Con orgoglio dico, l'anno scorso abbiamo sostenuto 106 interventi. Questo è dall'ordine, cioè dall'idea della grandezza che l'unione delle persone può fare con dei piccoli gesti. Mi verrebbe una domanda, nel senso che si parla sempre tanto di giovani, no? Che magari non partecipano proprio in maniera così attiva a iniziative come queste. In realtà, insomma, qualcuno dice no, ci sono dei giovani che si avvicinano a queste iniziative. Lei che cosa pensa di questo? Io penso che ce ne sono tanti, ci sono tanti esempi di ragazzi che si mettono in gioco e si mettono in gioco avvicinandosi ad esperienze, appunto, partendo proprio anche dallo sport. E la componente attrattiva di queste esperienze è fondamentale, perché lo sport insegna anche la frustrazione, insegna anche la sofferenza, quindi insegna poi a rialzarti e oggi i ragazzi con le loro fragilità, dal mio punto di vista, hanno bisogno anche di avvicinarsi a queste esperienze, perché trovano e troveranno strade molto più felici. Ci vorrebbero più messaggi di Edi Savietto per riuscire forse? Io dico che il nostro messaggio deve essere la prosecuzione del messaggio, certo, che Edi ci ha dato, no? Ed è bello vedere germogliare delle piante che sono nate dopo la sua conoscenza, chi prima, chi dopo. E il fatto di l'ambizione di essere un po' contagiosi verso gli altri come persona del quotidiano, no? Una persona normalissima che lavora come tanti e che si occupa, appunto, forse, ecco, ripeto, è più facile per me, che mi occupo in maniera molto pragmatica, cioè se vedo un problema devo risolverlo. Certo. Quando viene un paziente da me si aspetta che io gli risolva questo, certo, problema, quindi per me forse è più semplice. Per cui proseguire su questa strada mi fa pensare che ci saranno degli altri progetti in avanti. Ecco, ed è la propria domanda che avrei fatto io. Quali progetti, quali iniziative adesso avete in cantiere o state... Lo vedremo, perché poi nascono anche di pancia, nascono anche proprio da quelli che sono i contatti con le persone. Personalmente io trovo che prima di tutto queste iniziative si trovano con la vicinanza delle persone. Ad esempio la famiglia Savietto mi colpisce per questa garanzia di onestà, di pragmatismo, ma soprattutto di aspetto sociale che continua a condividere con i propri familiari, perché è una famiglia grande, e soprattutto ecco, io penso che potremo dare una mano ancora a loro, ma vedremo. Poi c'è anche un'altra associazione a Treviso che si chiama Treviso per il Bene, che è un'associazione nata da poco, appunto è quella che abbiamo aiutato l'anno scorso, quindi vedremo, come dire, decideremo viaggiando in bicicletta. Lei come ha incontrato Edi Savietto? Edi Savietto l'ho incontrato quando morì un caro amico rugbista, Piero Dotto. E durante l'omelia le sue parole, sappiamo che era un gran comunicatore, le sue parole così semplici ma soprattutto fatte di metafora dello sport mi colpirono. Io mentre lui finì la messa dissi no, questa persona la devo conoscere. Era il 2012, è nata un'amicizia e prosegue. Senta, e quindi non abbiamo parlato solo un po', pochissimo di questo viaggio. Quali difficoltà avete incontrato? Anche a livello tecnico, non è così semplice. Le difficoltà sono state prima di tutto il caldo,
ma la bellezza dei posti che noi abbiamo attraversato e i percorsi che noi cerchiamo sempre di sfruttare le ciclabili, no? E sfruttare le ciclabili significa vivere la natura, vivere dei paesaggi che ti toccano, e il viaggio lento ti consente di osservare di più. Quindi il nostro percorso è iniziato dalla chiesa di San Francesco alle 2:30 del mattino, abbiamo proseguito lungo la riviera del Brenta per poi dirigerci verso Chioggia e siamo saliti per la ciclabile adriatica, abbiamo raggiunto Ravenna attraverso le valli del Comacchio, il delta del Po prima, dove c'è stata una bellissima manifestazione del bene, perché lì Simone, anzi lo saluto se fosse all'ascolto, è una persona che ci ha fatto attraversare il Po con questo imbarcadero. Ed è rimasto colpito da quello che facevamo. Lo ritroviamo 2 ore dopo, casualmente, per strada, e ci dice: ma cosa fate? Dovete mangiare? Sì, andiamo a mangiare. Ma andate in questo posto. E lui, di nascosto, ci ha pagato il pranzo. Quindi noi poi cosa abbiamo fatto? Abbiamo donato quello che corrispondeva al pranzo alla fondazione. Quindi è proprio bello vedere che il bene contagia, no? E che ci sono persone sì, che sono disposte in realtà. Che ti conquistano con dei piccoli gesti. E da lì abbiamo proseguito, siamo stati da Ravenna, poi abbiamo proseguito per Cervi, abbiamo proseguito lungo l'Adriatica fino a Fano. Da lì abbiamo cambiato un po' rotta perché era molto caldo, quindi siamo diretti verso l'interno dell'Umbria e abbiamo fatto 100 km praticamente quasi salita, ma bellissimi, perché abbiamo attraversato la cascata delle marmitte giganti, abbiamo visto la gola del Furlo, abbiamo fatto 2 valichi molto belli, quindi molto dislivello, molto impegno, però sempre col sorriso, perché comunque sai quando hai uno scopo. E poi ogni tanto leggevamo i messaggi di sostegno, quindi ho qualche telefonata che arrivava, quindi la stanchezza non la senti. Dopodiché siamo arrivati a Gubbio e l'ultima tappa è stata quella dell'arrivo ad Assisi, dove ci ha accolti Fra Giulio, che è un amico. Quando si arriva c'è sempre un doppio effetto. Il primo è la grande gioia per arrivare, il secondo è un po' la tristezza, perché dice: è già finito, vorresti subito fare altro. Infatti poi noi abbiamo proseguito con le biciclette. Siamo stati accolti in Basilica da Fra Giulio, che è un grande amico di frate Agnello, il quale è il parroco di San Pietro ed è il parroco che ci ha accolti l'anno scorso a San Pietro, ed era un grande amico di Edi. E siamo stati con lui, abbiamo pregato insieme, e abbiamo dormito dalle suore del Giglio, che hanno un posto fantastico, un bellissimo posto in Assisi, ed è stata pace, veramente pace. Hai incontrato questo Simone, ma ci sono altre persone che lei ricorda con particolare... Sì, abbiamo incontrato, ad esempio, ci siamo fermati per comprare la frutta e eravamo nella zona del Fosso Ombrone e c'è stata c'era questo ortofrutta bellissimo, chilometri zero, c'era questa donna Chiara che ci chiede cosa facevamo. Noi ordiniamo 2 pesche, vediamo che riempie questo sacchetto di albicocche, di tutto, e dice: guarda che non ci serve tutta sta roba. Fa: no, questa ve la regalo, state facendo una cosa bellissima. Quindi c'è proprio davvero. Quindi per chi dice, insomma, non ci sono, invece ci sono le persone che... Scusa, mi commuovo perché comunque è la rappresentazione che esiste tanto bene, e quindi quando lo vivi in questo modo, in questa dimensione, forse anche spogli di tutto. La bicicletta nuda com'è, con le 2 borse, con poche cose, è proprio un effetto francescano, ecco, mettiamolo così. C'è un posto, oltre ad Assisi, dove lei vorrebbe portare il messaggio di Edi? Un posto particolare che le piacerebbe raggiungere? Mi piacerebbe portare qualcosa, cioè andare in montagna, andare in un luogo in montagna che è un monastero che
Don Eddie nel 2020 andò a Roma in bicicletta con gli amici in bici di Cavrier dei Olmi. Sì? E io non ho potuto fare questo viaggio. Allora lui mi dice: non ti preoccupare, faremo qualcos'altro insieme. Poi mi manda un messaggio e mi scrive: ti ho affidato a San Francesco, ecco che lì torna sempre San Francesco. Ti voglio portare a Trento in un monastero, andiamo insieme, andiamo in un monastero a Trento ed è sopra la montagna. Ecco, lì io vorrei tornare perché non sono andato con lui. Se dovesse parlare con i giovani, perché i giovani sono il futuro, sono il nostro futuro, e l'abbiamo detto, purtroppo l'abbiamo anche dovuto scrivere anche tanto. C'è una problematica oggi dei giovani. Se lei dovesse lanciare un messaggio ai giovani, lei che cosa direbbe? Il messaggio è guardare dentro se stessi e guardare e vedere il bene dentro che c'è in ognuno di loro, e dopodiché guardare anche il proprio talento, capire qual è il proprio talento e portarlo avanti, credere sempre in quello che si porta avanti, nello studio, nell'amore, e quindi nei rapporti di coppia. Soprattutto io credo sia importante fare un passo alla volta e non, come io vedo spesso i giovani, voler tutto subito, no? Non si costruisce tutto subito, si costruisce un po' alla volta, con le fatiche, con i sacrifici, parole che oggi sembrano obsolete, sembrano parole di mio nonno, ma in realtà i sacrifici servono per dare valore alle cose. Quindi dare valore giorno per giorno a quello che si fa e soprattutto impegnarsi nello studio ovviamente, ma nelle passioni che possono diventare un lavoro. Io ad esempio il mio lavoro è diventata una passione mentre ho iniziato i miei studi forse non sapevo bene cosa mi aspettava. Nel mio lavoro ho trovato una grande spinta proprio perché mi sono reso conto che era una vocazione, cioè far stare bene una persona mi dà soddisfazione. Io non ce la faccio non riuscire a risolvere un problema a una persona, non ce la faccio. E quindi questo non ce la faccio vuol dire resilienza, vuol dire impegnarsi. Se non ce la faccio devo studiare, devo portare avanti un caso, studiarmelo e alla fine anche chiamare i miei collaboratori, anche il fatto di riuscire ad avere molta più rete, non rete di contatti, di like, di contatti, ma rete di amicizie, cioè trovarsi e parlare, stare insieme, avere il contatto, quello che spesso oggi non accade e fortunatamente accade con lo sport. Ecco, ed era proprio la domanda che le stavo per fare. Lei parla di valori importanti che ci dovrebbero essere, che però a volte sembra che si siano un po' persi in nella comunità. È un discorso molto vasto, è difficile ridurlo in poco, però è chiaro che c'è un problema di famiglie, c'è un problema anche di come dire, di priorità, no? La priorità per ognuno di noi qual è? Ad esempio il benessere di un ragazzo parte da cosa? Parte dal movimento, parte appunto dallo sport, parte dalla qualità del posto in cui fa lo sport e dalle persone che ad esempio lo accolgono. Nel mondo ad esempio del rugby è un mondo fantastico perché è un mondo fatto di accompagnatori, di allenatori che lo fanno per passione, non lo fanno per soldi e come tantissimi altri sport ovviamente. Io parlo per la mia esperienza, quindi avvicinarsi ad esempio allo sport e trovare la dimensione nel mondo dello sport. Sicuramente per me questa è un'arma molto importante. Chiaramente qui dovremmo coinvolgere le scuole, è un discorso molto più grande del mio, io non faccio il politico di lavoro, però ecco, sicuramente avere la possibilità di mettere in pratica il movimento
con le regole che lei diceva prima, cioè le regole, l'imparare la convivenza, imparare allo stare insieme e crescere insieme, migliorarsi. Un'ultima domanda prima di chiudere, una parola che si ricorda di Edi. Ne ricordo due. Due, sì. Perfetto. La prima è il mio mantra, no? Abita il tuo tempo, cioè vivi il tuo tempo al meglio, e questa è la prima. La seconda, ed è proprio quella che mi ha colpito quando ci siamo conosciuti, che era la sua eredità, cioè ciò che ha amato vive per sempre. È proprio questo aspetto qui per me è il contagio, cioè amare le persone significa renderle immortali. E con queste davvero bellissime parole noi chiudiamo questa prima edizione. Ringraziamo davvero Leonardo Moretto per essere stato con noi. Grazie a voi. Vi ricordo questa sera la nostra trasmissione in prima serata a Ring, condotta dal vice direttore Ferdinando Avarino, gli ospiti l'onorevole Rachela Scarpa, Partito Democratico, Fabio Crea, Fratelli d'Italia, Flavio Baldan, Movimento 5 Stelle, Emanuele Crosato, Forza Italia, Marcello Bano della Lega, e poi alle 22:30 Luca Spavanetto, vicepresidente della Regione Veneto. Siamo alla fine, io ringrazio i registi che dalle 12 ci hanno seguito fin qui, Alessandro Granziera e Marco Gagliazzo. A me non rimane che darvi appuntamento per la prima edizione sempre in diretta domani. Grazie davvero per averci seguito, arrivederci.